Asocio, io la amo profondamente, per cui me la sposo. Io la amo profondamente, per cui me la sposo. Mamma che incubo di b***a. Ma scherzi Elena, io e lago non ce lo perderemmo per nulla al mondo. Eh sì, beh Elena, allora ci sentiamo dopo per i dettagli. Un bacio, un bacio grande, ciao ciao ciao. Buongiorno. Ma che ha? No, stanotte ho sognato che parlavo con Claudio e mi confessava di essere talmente innamorato di Elena che aveva deciso di sposarsi con lei e vivere tutta la vita insieme a lei. Cioè, Claudio pacca. Ma guarda, Aldo, mi ha chiamato prima Elena, mi ha telefonato. Beh? E mi ha detto che Claudio ha chiesto veramente di sposarli. Si sposeranno? Immagina che bello. Loro due insieme compreranno una familiare, una casa, tra noi figli, i bambini. Scusa, scusa. Ma... Ago! Ma la non ama. Quindi mi sposo. L'ultimo amico va via. Domani si va a sposar. Se gioca la libertà, pure lui, pure lui. E... Teologico. Grazie.